Stupido gioco. Neanche avessimo 10 anni. E a me che cosa importa? Che baciassero chi vogliono. Stupido. Stupido. Bene, dove diavolo sono finita? Ma quante altre ce ne sono? Loro mi hanno tolto tutto. Oh oh. Sei qui? Nick! Abby! Non ti vedo! Sono qua giù! Arrivo! Nick! Ehi. Ehi. Ciao. Sei... scappata. È che quel gioco è un po' troppo intenso per me. Certo. Sì, ti capisco. Allora, serata interessante, eh? Oh, non me lo dire. Emma voleva far ingelosire Jacob, eh? Tu credi? Beh, insomma, che motivo aveva di baciarmi in quel modo?
Giusto. Sono stato solo al gioco. Già, è solo un gioco, giusto? Sì. Non credo sia stata tutta opera di Emma. E di chi? Ecco, Caitlin. E gli altri. Tutti, ma... soprattutto Caitlin. È subdola. Huh. Comunque è un gioco davvero stupido. Oh, stupidissimo! Non siamo bambini, che importa che fanno gli altri? O no? Già. Giusto. E poi... non riesci mai a baciare chi vorresti in questi stupidi giochi, è vero? Il secondo o terzo giorno di campo, ricordi quando abbiamo portato insieme i bambini alle funi? Sì, ti ho conosciuta lì. Mm? E ti ricordi quel bambino che ha... ha avuto un incidente sul percorso? Sì, avrebbe voluto sotterrarsi. Per poco non è scappato. L'ho portato a cambiarsi prima che lo notasse qualcuno. Beh, a parte te, quindi... grazie che non l'hai detto. A dire il vero, ti avevo già incontrato. Sai, all'orientamento. Il primo giorno. Ah, sì? C'era un milione di persone. ma devo dire... che mi sembravi uno stronzo. Ti ho salutato e tu non mi hai risposto nemmeno. Oh, cazzo. Mi spiace. E quasi tutti i tutor prendono in giro i bambini. O almeno un po'. Jacob lo fa. Emma lo fa a modo suo. Tu no. Ho i miei limiti. Non vado fiero di tutto quanto. È l'influenza di Jacob. Sì, io tendo a... farmi influenzare da lui. Non sei Jacob. Non fare come Jacob. Chi vorrebbe essere lui? Alle ragazze piace. Non a quelle giuste. A quelle giuste che tipo piace? Il tipo che vuole aiutare un bambino a risolvere un problema imbarazzante. Questo mi fa sentire meglio. Cinghiale. Era più ruggito. Allora un orso. Era troppo veloce.
verità. È divertente. E na ci fa when you first began it. You got what you want. Now you can hardly stand it though. By now you know it's not going to stop. It's not going to stop until you wise up. No, it's not going to stop until you wise up. No, it's not going to stop. So just give up. La pratica rende perfetti. Sì, mi sa che mi hai trovato. Certo. Venire qui era più divertente quando avrebbero potuto beccarci, eh? Già, più o meno. Jacob, avevamo detto che questa... noi... sarebbe stata una storiella estiva. Sì, no, lo so. È solo... è solo che ti piace dare spettacolo, eh? Jacob. Io non ci credo, te lo sei limonato! È davanti a tutti per giunta! Cristo santo! Limonato ai 6 anni! No, ma Nixie! Credo. Io gli voglio bene, ma non penso abbia mai visto una ragazza nuda. Beh, odio dovertelo dire, ma ero io ad avere la sua lingua in bocca e ci sapeva decisamente fare. Ci godi proprio a farmi male. Smettila di brontolare, ti prego, dai. Non era così che sarebbe dovuto andare. Cosa? Sai cosa? Niente. Lascia stare. Ehi, quello è mio. Ah, sì? Beh, adesso è mio. Me lo riprendo domani. Ok. Puoi startene qui, da solo. A tenere il broncio e a pensare a me e Nick che limoniamo. No! Andiamo! O procurarti degli asciugamani. E adesso a che ci servono? Beh, era il patto. Storiella estiva, no? Se non lo sai, l'estate non è ancora finita. Ok. Qualcuno non ha rimesso a posto i remi. Sono umidi.
Jacket e Tacket. Oh, ma Jacket starà per Mr. H. Chris Hackett. Che cacchio è Tacket? Recente. Chissà se era qui. Ce ne sono! No? No, esattamente zero! Coglione! Ma che cazzo? Ok, torna qui e basta, Jacob! Strani numeri. No? C'è qualcuno? Facciamo che questo non è un problema mio. Ok, aspettiamo di asciugarci all'aria aperta. O facciamo come fanno i cani. Wow, tu sì che sai ammaliare una donna, non è vero? Beh. Ascolta, non puoi fare finta di niente. Oh sì che posso, perché... Vedi, oh aiuto, aiuto, sto affogando e mi serve un uomo bello e forte, per nulla insicuro, che venga qui subito a salvarmi. Allora perché non chiami Nick? Lui verrebbe subito a salvarti. Ti sto ignorando. Gio! Fregato. Che cavolo! Oh, ok, ok, ora è peggio per te, sai? Ehi, basta! Oh, basta fare il muso! Attacco! Ehi! Thank you.
Hai barato. Non voglio che finisca. Starei anche qui tutta l'estate, ma poi somiglierei a una prugna. No, sai cosa intendo. Intendo questo. Jacob, siamo stati bene quest'estate qui. Beh, perché deve ridursi all'estate? Jacob. Ok, bene, senti qui. Se riesco a fare un salto mortale giù da qui, potrò venire a trovarti, ok? Che ne dici? Ehi! Dove vai? Andiamo! Jacob! Ah, scemo. Non era facile farli incazzare tutti, Caitlin. Complimenti. Ah, o forse ad Abby serviva una spinta. Sei un genio del male. Chi dei due farà la prima mossa? Nick o Abby? Fammi pensare. Per me nessuno. Non so, per me Nick nasconde una belva. Solo se con belva intendi un docile e pacato cagnolino. Non farti ingannare dalla... Calma, aria da bravo ragazzo. Sotto quei vestiti c'è un fuoco che brucia. L'hai notato anche tu, eh? Bene, che volete fare ora? Giochiamo ancora? Sì, solo noi tre. Ok, Dylan. Obbligo. Sembrava Abby. Oh mio Dio. Troviamola. Ma da dove veniva? Di qua. Dai! Abby! Aiuto! Vi prego! Nick! Aiutatelo! Ehi! Che è successo? Abby, che è successo? Ryan! Dobbiamo sapere... È spaventata! Dalle un secondo! Vai da Nick! Vai! Forse dovresti andare tu. Devo aiutare Abby. Vai! Forse è ferito. Quel fucile non è molto preciso. Stai attento.
Ehi! Levati dal cazzo, capito? Fermo, fermo! Sparo! Sonic! Oh no, no! No. Sì. Ehi, hey, puoi camminare. Andiamo. Andiamo via. Dai, torniamo dagli altri. Andiamo. Là. Oh, oh, aiuto! Oh, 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 oh. Scendere, ok? Non... non farmi del male! Oh Cristo, ma che cazzo fai? Figlio di troia! Che vuoi fare? Shh. Zitto! È meglio se chiudi gli occhi. Oh, oh. Ma che cos'è? Basta! No, aiuto! Aiuto! Fa tanto schifo, eh? Ma è per il tuo bene. Dove te ne vai, ragazzina? Solo un batter d'occhio e ritorni di nuovo da me. Quindi? Allora? Cosa abbiamo? È la stella. Stelle.
stelle nel cielo notturno, fari di luce, sogni di gloria, speranza o un ricordo della nostra insignificanza. Terribile disperazione, devi confidare nella luce delle stelle, la quale porta chiarezza e a volte verità. Ricorda, non bisogna mai fermarsi alle apparenze. Vuoi che te lo mostri? No? Ok, se è davvero quello che vuoi. Ritornaci allora. Ritorna ad Aketsquorri. Ad Aketsquorri te ne ritorni. Ah, ti divertirai.